Sono morto Fare un venti di danno e prendo la kill Eh, sono andato poco cercando anche dietro, amore Perché avevano sparato Craccato anch'io, amore, quasi craccato Craccato a sparire, mani, manchissimo Quattro volte 22 Quanti ne hanno? Arrivano dietro di noi, dietro di noi Dio di noi, dietro di noi Dopo 70 Dopo 70 Bianco, manchissimo, manchissimo Dakado uno È craccato uno, craccatissimo, manchissimo, manchissimo No, no, no La bussola, mi interessa Che c***o ne so Vuoi andare a croce, vuoi andare a croce o io? Quello che vuoi tu è indifferente Hai un bel culetto Grazie Cioè, volevo dire culone in realtà Allora, senti C'è gente qua Ciao Salutali Sono morta No No, mo che sto vedendo te Arrivo La tramata è bianca comunque Sì, attenta Sono troppo forte, sono troppo forte C'era un altro prima Quindi posso provare l'imi, stavolta Vuoi l'uscillino o ce l'hai? Non ho Ma? Non ho nulla Te lo lancio dalla porta Ho l'evi shot che mi ha fatto tipo Cento danni Guarda me Da me? Dai, vai di qua Sì, va al volo 84, blu 84, craccato Ho sentito Mi ha fatto male Vabbè Micchia, cattivissima Cosa è l'ubile? Ehi, ehi No, no, dai, lascia le armi tutto Vai su 50 19 blu No, prendo l'altra macchina Non ci credo No, non funziona 29, caccato 19 Cerco di correre Ehi, Sara Dov'è, amore? Che macchina, mi sa? Che macchina, amore? W22, W22, triplo Ho missato con quest'arma qua Sì, sì, anche io ho fatto missa Ma io ne ho fatti due, mi sa Come si fa Come si fa A finire tutte queste patatine Non mi conosci Uspa, craccato, guarda di dietro Non mi conosci Uspa Ok, è noccato Si chiamava Cristo Clitian Clitian, no Clitian, no Ti pego, Clitian C'è uno Spiderman Che arriva anche Ma se posso vogliar 44 blu Vabbè, amore Caccato Mi entra Questa bomba Non mi entra un cazzo, amore Comunque Non mi entra Un hit, amore Te lo giuro No, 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 no Solo mirando Clitian Solo, esattamente, mirando Clitian Ma, ti volevo dire Una cosa Oh, adesso no One hit One hit, amore One hit Letteramente Ma abbiamo uno? Sì, uno Uno forse 2,21 O forse Qualcosa di peggio Attento dietro Facciamo così Caricolo Accadono Dov'è? No, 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 no Dove? Ho visto gli spari qua Passi qua Nel bush Ah, veramente? Ah, più finta No, la gente Ho chiuso il box Io ho chiuso il pad Io l'ho proprio chiuso Proprio sigillato Siete 50 Vai, vai Travenisco È una mia idea Perché sono un po' Puttanella 62 Cade Attenta Oh, anch'io Siete giù Hittato due volte Hai lì da te C'è accaduto 19 Mi ha rotto il cazzo Fare un venti di damage Per prendere la kill Immagina Mi troverai di fianco a te Di notte Uno è noccato Mi sa È l'amico che è noccato tu? No, io l'ho proprio ucciso Ok, allora sì C'è un no 150 testa Ho visto Non ho mancato Come si fa Come si fa A finire tutte queste patatine Non mi conosci Usbaba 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 C'era qualcuno qui Mi sa Eccolo là sopra C'è un inaica Amore 14 Eh, sono andato poco Cercando anche dietro Amore Perché avevano sparato Dovevo capire se c'è qualcuno da lì Perché avevo visto proprio spari Con la visione dell'audio Cosa molto strana O sotto la montagna Occhio a quelli pra Vi andrà a vedere Non voglio vedere nessuno dietro C'è gente che vola Va bene Dai, fra veramente Lecce ti l'hanno da solo No Flash lì Ok, quelli sopra Raccato anch'io Mettiamo pad Ma è l'ultimo Quasi che raccato No, non mi è andato Spider-Man Perché sono una troia Infatti Infatti io che so Andare col pad Sono qua C'è un altro occhio Infatti Mi fermo un attimo Quanti siamo alti Aspetta un attimo Fai vedere Arrivo Posso far cadere Anche me Buttati Arrivo C'è lui però sopra Potrebbe fare male Cade No, c'era il mio muro 143 testa No, è faddato Vuoi andare anche tu? No Me l'ha tolto No Allora vengo giù da te Tu vuoi Eh, questi sono un po' strani C'è C'è parte qua sotto Io ho paura che Se l'hanno sopra Ci lasano Ok Dopo 23 Spade me indietro Eccoli Triple 21 22 No, è 17 C'ho 13 22 C'è il caldo Stai mi rimanichissimo Quattro volte 22 Qua dobbiamo Oldarli a manetta Beh, comunque Tanti morirei in passato Hanno rotto il cazzo Quanti ne hanno? Tanto Tutto bene Picciolos Io so quanti ne ho di rinforzati Me ne sono accorto ora 8 Io 0 Arrivano Dio di noi Dio di noi Andiamo giù in safe Andiamo giù adesso Ma riesci a darmi due muri rinforzati? Sì Prima devo curarmi Se no è un problema Tieni qua Sopra in alto L'altro team No L'altro team Porco 2 Hai muri rinforzati ricorda Mi curo Mi curo 17 Dopo 70 Dopo 70 Bianco Vai che su Vai che su No cado uno Dietro Dietro Ok Dietro Era bianco Dietro l'albero 16 bianco Mortino 2 C'era un altro Porco un terzo Non lo so Devo prendere Devo prendere i cosi Mazzo con le coso O spiderman Se no sono nella merda Vieni qua Vieni qua Ma perché buscì là? Prendiamo la roba Vabbè Volevo grabbare Porta nell'albero Vieni 19 Ha fatto cadere Porta da 6 Non mi piace la situazione Per quelli là Sì tranquilla Tanto siamo safe Comunque Quello là era morto Comunque Sì lo so L'ho vista Anche se non vedo dove sta Sul tratto del benzinaio Sta in testa 24 Quelli sul benzinaio Amore Dobbiamo andare quelli Tutto il tempo E' carcatissimo Carcatissimo Vieni qua Vieni qua Ah io lo vedo Non più sotto Aspetta No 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 La buscola Mi interessa Volevo stramente la cura L'hanno ucciso Due due amo Due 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 Seremo sopra Seremo sopra Vieni fuori Vai Nike Caccato Ho lasciato quella di Anche Ho lasciato proprio Ti giuro Fa Vai Sei uccisa Sì Bravissima Guardate se riesco a uscire Dalla safe Come no Dove sei Vieni qua Sono Vieni Vieni Dobbiamo andare Cerco le armi Ho solamente legno Io ho 200 di legno La safe si muove Sono tutta L'ho grande io A per la vedo Sparo Distrutta Distrutta Ok bravissima Con la serata Mi tre Era una bella partita Comunque Era molto bella Molto bella Mi piaciuta Da canale Signori Faremo sopra di Ciao youtube Ciao youtube In chat Così sbuccherete Nel video Qui nella chat Su schermo Alla mia Destra Sì destra Non so manco Di sinistra Va bene Avete capito Comunque Non so manco Grazie a tutti